Facciamo questa cura per Gaetano, che era un nostro fratello. Attendo che già di temo a noi, per un rossa di una trasferta, per amore della sua maglia, adesso non ci sta più. E spesi chilometri macinati ragazzi! Lo vogliamo tutti bene, perché se no qui non c'eravamo, qui non c'era nessuno. C'è tutto che c'è qua! Gaetano, Gaetano, fuori la voce, Gaetano, tutti, Gaetano, ci senti, ci senti, ci senti, ci senti. Gaetano, è qua, è canta con l'Utra!